A legge di spero Dormiti Another attack Dormiti Pronti a combattere Colmiti qui per vincere Soldati, fortezza fiamma ci aspetta Wow Wow Mi è mancato il dolce odore di bruciato del regno del fuoco A proposito, chi è il nuovo re ardente? Ancora non ne abbiamo uno Cosa? Non avete un re? Sì, e allora? È la legge del fuoco Nessun re sarà incoronato Fino a quando un eroe non sarà diventato E dalla morte del vecchio re non è ancora mai successo Cos'è quell'orribile suono starnazzante? Calma, è solo la bussola Oh oh Tantissimi Darkan vengono verso di noi Andiamo a chiamare i rinforzi Tantissimi Darkan, hai detto? Ehi, aspettatemi! L'esercito nemico sta arrivando Dovete prepararvi alla battaglia Non possiamo farlo Senza un re non possiamo scendere in battaglia Ma i Darkan stanno venendo per distruggere fortezza fiamma Dobbiamo combattere Conosci la legge L'esercito non potrà essere comandato Se non da un eroe che è stato incoronato Stupide leggi del fuoco E se facessi qualcosa di eroico Diventerei il re, giusto? Credevo che sognassi di essere un guardiano Ha un sacco di sogni Quei Darkan hanno davvero un modo strano di bussare alla porta? Vado ad affrontarlo! Veniamo anche noi! No, è una cosa che devo fare da solo Inchinatevi al vostro futuro re E obbedite ai suoi ordini Reef, tu sei pazzo Sarà stato il caldo? Ehi, Scheletro Puoi vedere che cosa fa un vero eroe? No, grazie Sono un po' impegnato in questo momento Colpite Glommage! Gormito, potenza degli elementi Energia del fuoco! Combatti! Urig! È bello rivederti, Rik! Glommage! Non posso dire lo stesso di loro Esplosione ardente! Sarà più facile di quanto mi aspettassi E mi aspettavo che fosse facile Sembra che lui abbia tutto sotto controllo Se diventerà re, sarà ancora più insopportabile Molto bene, ragazzo fiamma È il momento di raffreddare un po' le cose Un frammento di ghiaccio! Prisma glaciale! Combustione! Basta così Andrò io ora a battermi contro quell'arrogante Scheletro No! Posso farcela da solo Zottobo! Ci ha rinchiusi per non farsi aiutare Riff, non essere sciocco Dimostrerò che posso essere un re Gormiti raggiungibili Chi mi fermerà? The land is back The legend is back Gormiti! Gormiti!